Fratelli, viviamo alla parte finale del capitolo 3 della nostra serie Radicati in Cristo, pienezza e speranza. Siamo a studiare la lettera ai Colossesi e sicuramente una bella lettera che siamo ad imparare tante cose davvero importanti per la nostra vita cristiana. Però faremo un piccolo cambiamento di percorso perché oggi finiremo il capitolo 3, veramente cammineremo fino al primo versetto del capitolo 4, solo che io farò una pausa in questa serie nel mese di dicembre, così i sermoni di dicembre saranno sull'avvento di Natale, la speranza del nostro Salvatore, e così a gennaio torniamo per finire il capitolo 4 di questa lettera. Oggi il Signore è così meraviglioso e perfetto tutto che fa, che il testo di oggi parla, insegna su un argomento che abbiamo sentito ieri, la famiglia, e anche oggi parla un po' del lavoro. Così oggi il nostro argomento sarà Cristo nella famiglia e nel lavoro, relazioni trasformate dal Vangelo. Questo Vangelo che è sufficiente per cambiare tutta la vita, come abbiamo già visto durante questo capitolo 3. Vediamo che anche la nostra famiglia, il nostro rapporto familiare, anche il nostro lavoro è trasformato di questo stesso Vangelo. Così vi invito a leggere Colossesi, capitolo 3, oggi dal versetto 18 fino al versetto 1 dal capitolo 4. La parola del Signore ci insegna così: mogli, siate sottomesse ai vostri propri mariti, come si conviene nel Signore. Mariti, amate le vostre mogli e non vi snaprite contro di loro. Figli, obbedite ai vostri genitori in ogni cosa, poiché questo è gradito al Signore. Padri, non irritate i vostri figli, affinché non si scoraggino. Servi, obbedite in ogni cosa ai vostri padroni, secondo la carne, non servendoli soltanto quando vi vedono, come per piacere agli uomini, ma con semplicità di cuore, temendo il Signore. Qualunque cosa facciate, fatela di buon animo, come per il Signore e non per gli uomini, sapendo che dal Signore riceverete per ricompensa l'eredità. Servite Cristo, il Signore. Infatti, chi agisce ingiustamente riceverà la retribuzione del torto che avrà fatto, senza che vi siano favoritismi. Versetto 1 dal capitolo 4. Padroni, date ai vostri servi ciò che è giusto ed equo, sapendo che anche voi avete un padrone nel cielo. Preghiamo.
Signore, grazie Padre per la tua santa parola che appena abbiamo letto. Signore, chiediamo la tua grazia, la tua illuminazione, finché possiamo capire la tua parola. Perché sappiamo, Signore, che non siamo in grado di capirla se dall'alto il Signore a noi non spiegarla. Per questo, Signore, ti chiediamo, apri i nostri cuori, apri, Signore, le nostre anime e insegnaci, Signore, la tua santa parola. È nel nome di Gesù che noi preghiamo. Amen. Fratelli, nel 1522, durante il periodo della diffusione della riforma protestante, questo che per noi è un periodo davvero importante, alcuni cittadini di Wittenberg, la città dove Lutero ha iniziato la riforma, interpretarono male la libertà cristiana e decisero di abolire ogni ordine sociale. Padri che non esercitavano più alcuna guida, figli che rifiutavano l'autorità, lavoratori che abbandonavano i loro servizi, sostenendo un discorso vuoto che diceva che in Cristo siamo tutti liberi. Martin Lutero, tornando alla città, reagì con vigorosa fermezza a questo discorso e disse nel suo sermone che ha fatto a 10 di marzo di quell'anno che la libertà cristiana non distrugge l'ordine della creazione, ma lo purifica e lo stabilisce secondo la volontà di Cristo. Cioè, la libertà del Vangelo trasforma, non elimina le nostre relazioni. Tutte le nostre relazioni intrapersonali sicuramente saranno cambiate del Vangelo, non cancellati. Paolo in questi capitoli 3 e 4 dai Colossensi precisamente mostra questo, che la nuova vita in Cristo si manifesta primariamente nelle relazioni quotidiane, famiglia e lavoro, che diventano il campo concreto dove la redenzione genera frutti visibili. Fratelli, se la nostra nuova vita in Cristo non porta frutti a casa nostra, se non porta frutti al nostro lavoro, c'è qualcosa di sbagliato. Perché la nostra nuova vita deve portare frutto in tutti gli aspetti della nostra vita. Abbiamo visto settimana scorsa, nei versetti 12 a 17, che Paolo aveva passato nella lettera dell'indicativo della redenzione che ha insegnato all'inizio, quello che Cristo ha fatto, adesso all'imperativo della vita cristiana, come dobbiamo vivere. E questo è bello perché è così il Vangelo. Primo, lo sappiamo quello che Cristo ha fatto, anche per noi. E dopo
come dobbiamo vivere di fronte a queste verità. Se Cristo ha cambiato la nostra vita, dobbiamo portare risposte nella vita quotidiana. E questa chiesa di Colossi affrontava diversi problemi, abbiamo già visti. Pressioni di falsi maestri che promettevano una spiritualità superiore mediante regole ascetiche. E Paolo risponde mostrando che la vera maturità cristiana nasce da Cristo e si manifesta nella vita ordinaria. La maturità cristiana non significa vivere isolati, vivere chiuse a casa senza nessuno circa. La vera maturità cristiana è nel nostro rapporto con le persone, la nostra famiglia, il nostro coniuge, i nostri figli, anche nel nostro lavoro, con i nostri colleghi di lavoro, con il nostro capo. Tutto questo porta prova per la nostra nuova vita. Adesso, in questa parte, Paolo mostra come questo Vangelo così plasma queste tre relazioni. E queste erano relazioni essenziali dentro della società greco-romana: il matrimonio, la famiglia e il lavoro. Non si tratta di imposizioni culturali temporanee. Questo che dobbiamo imparare e vivere, quello che i Colossi dovevano imparare, anche noi dobbiamo imparare, perché questo non è temporaneo. Ma questo serve per tutti, in ogni tempo, per tutta la vita. Così, oggi impareremo che il Vangelo trasforma radicalmente le nostre relazioni nella famiglia e nel lavoro, rendendoci testimoni di Cristo nella vita quotidiana. Ricordatevi che questo è il nostro primo compromesso: essere testimoni di Cristo, testimoniare della sua grazia, testimoniare della sua salvezza. E tante volte non avremo l'opportunità di condividere con parole sull'amore di Cristo, però le nostre azioni lo faranno, le nostre parole, il nostro atteggiamento, il nostro amore, la nostra cura per le persone. Questo, e qui anche in questo eco da ieri, di tutto ciò che abbiamo sentito ieri. Alcune volte i nostri figli non sentiranno tutta la Bibbia da noi. Questo deve essere sì un piano per noi, una meta a compiere, però sicuramente i nostri figli vedranno il Vangelo attraverso i nostri atteggiamenti, attraverso le nostre parole, attraverso la nostra testimonianza. Questa sarà la visione più potente che loro vedranno del Vangelo. Così possiamo domandare come il Vangelo trasforma concretamente queste relazioni. E vediamo al primo punto che il Vangelo trasforma il matrimonio attraverso la sottomissione cristiana
e amore sacrificale. Vediamo che Paolo inizia dal cuore della casa. Prima di parlare del rapporto tra genitori e figli, parla del matrimonio. È così che comincia una famiglia. E in questo punto, il matrimonio, dopo che si sposano, lì è cominciata una nuova famiglia. E Paolo inizia al versetto 18 dicendo: mogli, siate sottomessi ai vostri mariti, come se conviene nel Signore. Credo che la nostra società capisce di modo davvero sbagliato questa parola sottomissione. Perché questa parola, anche nel senso originale che Paolo ha scritto, non indica inferiorità. Le donne non sono inferiori agli uomini. Anche non indica oppressione, ma sì una disposizione volontaria. Sa perché le mogli devono essere sottomesse? Perché in obbedienza all'ordine che Dio ha stabilito. Non siamo noi che dobbiamo decidere chi sarà il capo della famiglia. Dio ha deciso. E Dio ha dato questo compito agli uomini, ai padri, a noi. Così per le donne, per le mogli, essere sottomesse ai suoi mariti, in primo posto significa essere sottomesse al Signore che ha fatto questo ordine della creazione. Imparate che la motivazione non è culturale, perché tante persone possono dire: ah, ma oggi i tempi sono cambiati, ah, adesso le donne possono fare tutto che gli uomini possono fare. È vero o no? Non è vero. Non possono fare tutto. E qui non parlo di forza, ma della propria costituzione dell'uomo, della donna. Però la Bibbia è chiara quando dice nel versetto 18 come si conviene nel Signore. La moglie: amate sorelle, fate attenzione a questo. La moglie non si sottomette perché il marito lo merita sempre o non merita mai, ma perché Cristo ordina e santifica questa postura umile. Le donne, quando sono sottomesse ai suoi mariti, al suo marito, deve avere solo uno, uno per volta, se muore può avere altro, ma prima di essere sottomessa al suo marito, questo è un ordine per essere sottomessa al Signore. Sorelle, di modo specifico, dico alle sorelle: quando voi non siate sottomesse ai suoi mariti, voi siete in peccato, non solo contro il vostro marito, ma contro il Signore che ha ordinato questa sottomissione. Solo che dopo Paolo parla anche ai mariti, adesso parla a noi, e dice al versetto 19: mariti, amate le vostre mogli e non vi inasprite contro di loro. Interessante perché
il verbo che qui noi facciamo la traduzione come amate, il verbo amare. Nell'originale la parola qui è quella agapate, che indica un amore sacrificale. Lo stesso amore che Cristo ha dato alla sua Chiesa, come dice anche Efesini 5:25. Interessante perché in un mondo greco-romano in cui l'uomo aveva potere assoluto, Paolo sovverte il modello culturale, perché il marito cristiano non domina, ma ama in modo sacrificale, cioè rinunciando a orgoglio, durezza, egoismo. Così questa autorità che Dio ha dato a noi, a casa nostra, nella nostra famiglia, non è un'autorità orgogliosa, non è un'autorità che c'è per obiettivo solo la nostra volontà, ma è un'autorità per cercare il bene della famiglia, il bene della nostra moglie e dei nostri figli. Se noi mariti capiamo questa autorità come una autorizzazione per dominare senza amore, anche noi pecchiamo, anche noi sbagliamo, perché questa autorità deve essere riempita dell'amore. E anche c'è un secondo consiglio che dice: non vi inasprite contro di loro, cioè non diventate amari, duri, impazienti, autoritari. Adesso posso chiedere alle sorelle: avete visto come il nostro compito è più duro? È più difficile? Così, in pratica, questo testo ci chiama a relazione matrimoniale redente. La moglie vive il servizio amoroso che Cristo ha mostrato. Il marito vive il sacrificio che Cristo ha mostrato sulla croce. Qui il matrimonio cristiano è un specchio dell'opera di Cristo, perché la moglie pratica l'amore che Cristo ha avuto e noi il servizio sacrificale che Cristo ha fatto per la Chiesa. Fratelli, dove il Vangelo agisce, marito e moglie non vivono competendo per il potere, ma competendo nel servire e amare. Nella vita quotidiana, cosa questo significa? In pratica, cosa significa questo amore? Questo sacrificio? Questo significa chiedere perdono. E qui posso dire di modo speciale alle sorelle. Sorelle, dovete chiedere perdono. Lo so che per le donne questa è una parte un po' più difficile, dire io ho sbagliato. Lo so che dicono che le donne non sbagliano mai, ma non è vero, tutti noi sbagliamo. E bisogna chiedere perdono, ma anche ai mariti. Ma questo significa ascoltare veramente, ascoltare di modo interessato,
Sai che a volte ascoltare e sentire c'è un senso un po' diverso, perché sentire è quello che non può essere evitato. Sì, quando è accaduto quella lavagna, tutti abbiamo sentito. È impossibile non sentire. Ma ascoltare c'è un'implicazione un po' più profonda. Capire il senso, cercare di modo interessato. E qui implica ascoltare, ma forse rinunciare all'ultima parola. Perché quando abbiamo una discussione, qualcosa che non cammina bene, sembra che vogliamo sempre dire l'ultima parola. Forse sia rinunciare l'ultima parola, dialogare con pace, scegliere sempre il bene dell'altro. La cosa che io e Deborah abbiamo cominciato dall'inizio del matrimonio a praticare è non fare conversazioni di cose difficili quando siamo arrabbiati. Dobbiamo cercare la pace, la tranquillità per dopo decidere. Perché quando siamo di testa calda è difficile trovare la pace. È difficile prendere decisioni. Così il Vangelo non distrugge il matrimonio, lo rigenera e lo fortifica. Dopo, la trasformazione della famiglia, obbedienza dei figli e mansuetudine dei padri. Versetto 21, Paolo continua: figli, obbedite ai vostri genitori in ogni cosa, perché questo è gradito al Signore. Chi è figlio qui? Tutti noi siamo figli. Non c'è altro modo. E fate attenzione, perché anche il pastore Samuele ha detto ieri che qui questo rapporto sono figli che abitano a casa. Ricordatevi che lui ha detto, quando abbiamo la nostra propria famiglia, la nostra propria casa, questo rapporto diventa onore. Ma qui ai figli che abitano con i suoi genitori. Adesso posso fare questa seconda domanda. Chi sono i figli che abitano con i suoi genitori? Chi sono i figli che abitano con i suoi genitori? Anna? Ah, sì. Lucas? No? Ha cambiato casa? Sì. Così questo versetto è per voi che avete alzato la mano. Figli, leggiamo insieme i figli che abitano con i suoi genitori. Figli, obbedite ai vostri genitori in ogni cosa, poiché questo è gradito al Signore. Cosa significa? Che quando non abbiamo questa obbedienza ai nostri genitori, pecchiamo contro il Signore, perché questo è gradito al Signore. E l'inverso sarebbe uguale. Se noi non obbediamo, questo non sarà gradito al Signore. Fratelli, l'obbedienza filiale è un'espressione della fede. E questo verbo ubbidite implica ascoltare con attenzione, non solo sentire. Implica prontezza, rispetto. È una cultura che svaluta l'autorità dei genitori, come la nostra, dove sembra a volte che
I genitori esistono solo per fare tutto che i figli vogliono. Questa è la nostra cultura, anche qui in Europa. Dobbiamo capire che noi siamo chiamati, i figli sono chiamati a ascoltare, obbedire, poiché questo è gradito al Signore. Cristo si compiace dell'obbedienza dei figli. Questo non è un moralismo, ma questo è il Vangelo in pratica. Solo che dopo, al versetto 21, Paolo si rivolge ai genitori. E qui dice padri, ma nel senso di capi di famiglia. Anche questo c'è un po' di consiglio anche per le mamme. Paolo dice padri, non irritate i vostri figli affinché non si scoraggino. Cosa significa non irritate? Non provocare, non esasperare, non ferire mediante durezza, incoerenza, favoritismi, ambiguità, disciplina impulsiva. Ieri abbiamo sentito tanto di disciplina. Non possiamo disciplinare i nostri figli quando siamo arrabbiati, ma dobbiamo fare con amore. Perché Dio, quando disciplina i suoi figli, non fa solo perché è arrabbiato, perché c'è questa rabbia. No, ma perché ci ama. E questo deve essere il nostro modello. Fratelli, un padre cristiano non umilia, non schiaccia, non manipola. Invece, forma con pazienza ed esempio. I figli onorano Cristo quando obbediscono. I padri onorano Cristo quando disciplinano con amore, dialogo, coerenza, preghiera e mansuetudine. E ricordiamo ancora una volta di quello che abbiamo sentito ieri. Non disciplinare è anche peccato. Non facciamo il bene ai nostri figli quando lo lasciamo fare quello che vogliono. Qui l'equilibrio è chiaro. Autorità amorosa dei genitori e obbedienza gioiosa dei figli. Quando questo accade, la casa diventa una chiesa, un luogo di adorazione al Signore. In terzo e ultimo punto, la trasformazione del lavoro. Integrità cristiana, servizio sincero e giustizia. Paolo amplia ora all'ambito lavorativo. E qui lo sappiamo che a quello tempo sul sistema schiavo padrone, senza approvare la schiavitù, non è questo che Paolo dice, ma mostra che il Vangelo trasfigura l'etica del lavoro. Dice al versetto 22, servi, obbedite in ogni cosa ai vostri padroni, secondo la carne, con semplicità di cuore, temendo il Signore. Noi non lavoriamo con integrità solo quando siamo visti. Noi dobbiamo lavorare con integrità in ogni momento. Perché? Cosa dice il versetto 23? Qualunque cosa facciate, fatela di buon animo, come per il Signore e non per gli uomini. Sa perché dobbiamo sempre fare il nostro meglio? Perché dobbiamo fare come per il Signore e non per gli uomini. Sa perché dobbiamo fare quello che diciamo nel nostro lavoro?
perché dobbiamo fare come per il Signore. La motivazione cambia tutto. Cristo è il nostro vero padrone, perché dopo, nel versetto 24, dice così: sapendo che dal Signore riceverete per ricompensa l'eredità. Servite Cristo il Signore. Il nostro lavoro quotidiano è un servizio a Cristo. Il lavoro non è una maledizione, il lavoro è una benedizione. E quando facciamo bene questo lavoro, quando siamo impegnati, quando facciamo con tutto il nostro cuore, facciamo per il Signore, e è dal Signore che riceveremo questa ricompensa. Il problema è quando lavoriamo, pensiamo solo nello stipendio che verrà al fine del mese. Questo è un problema, perché dobbiamo lavorare facendo ogni cosa al Signore. Avete visto che questo eleva il livello del lavoro? Come questo è importante. Il lavoro non è solo per poter fare quello che mi piace. No, il lavoro è importante per una società. Il lavoro è importante per un paese. Ogni persona che lavora compie un ruolo importante nell'economia, nella vita. Non c'è lavoro che non sia degno. Ogni lavoro c'è la sua dignità. Ogni lavoro è importante. Dico ai giovanili: dovete studiare bravamente. Dovete essere i migliori alunni della vostra classe, affinché dopo siate bravi lavoratori, affinché possano avere questo importante aspetto nella società, di produrre, di aiutare le persone, di promuovere il bene e attraverso tutto questo testimoniare di Cristo, testimoniare della nostra salvezza. E per ultimo, Paolo si rivolge ai padroni, versetto 4, capitolo 4, versetto 1. Padroni, date ai vostri servi ciò che è giusto ed equo, sapendo che anche voi avete un padrone nel cielo. Qui è possibile che alcuni possiamo avere persone che lavorano per noi, o che noi siamo il capo, il leader, persone che sono sottomesse alle nostre ordini. E Paolo dice: date ai vostri servi ciò che è giusto. Fai quello che è giusto, perché anche voi che siete i padroni hanno un vero padrone nel cielo. Fratelli, la testimonianza serve in tutte le aree della nostra vita. Il Vangelo trasforma tutta la nostra vita. Nel matrimonio Cristo ci chiama alla sottomissione e all'amore sacrificale. Nella famiglia Ele esige obbedienza riverente dei figli e paternità mansueta dei genitori. E nel lavoro il Vangelo richiede, e aggiungo anche questa parte, per chi non lavora, il vostro lavoro è la scuola. E così questo serve anche per la scuola. Il Vangelo richiede integrità, servizio sincero. Studenti, voi non fate
le verifiche per prendere un buono voto, ma per onorare il Signore attraverso le vostre vite, affinché il Signore sia onorato attraverso del bel voto. Perché il Vangelo trasforma tutta la vita, ogni area della nostra vita. E questo è il punto finale. Tutto questo solo è possibile per l'opera di Cristo. Fratelli, se qualche casa qui è spezzata, se il matrimonio è freddo, il cui cuore è indurito, o se il lavoro, lo studio è insegnato dall'ingiustizia, Cristo può restaurare, Cristo può trasformare, Cristo può perdonare, Cristo può fare nuove tutte le cose. Ma per questo abbiamo un primo passo che dobbiamo dare. Per questo è necessario pentimento, abbandonare l'orgoglio, la ribellione, l'ira, disonestà e correre da Cristo, consegnarle tutta la nostra vita, confidare nel suo sangue e seguire le sue vie. Ho questa certezza: Cristo trasforma famiglie, Cristo restaura matrimoni, Cristo guarisce legami spezzati, perché Cristo è quello che rigenera il cuore. Che possiamo avere la nostra famiglia, il nostro lavoro trasformato di questo Vangelo.